Buongiorno, ben ritrovati, nuovo appuntamento con Ore 13. Oggi parleremo di animali selvatici, parleremo di lupi, di gabbiani, di cinghiali. La natura si ribella, lo domanderemo ai miei ospiti che sono qui in studio. Diego Cattarossi, veterinario, medico veterinario, specialista in animali esotici. Buongiorno. E Cristiano Fan, movimento antispecista bellunese. Buongiorno. E poi magari ci spiegherà anche la differenza tra l'associazione animalista e l'associazione antispecista, che sono due cose, ci diceva prima, assolutamente diverse. Assolutamente. Quindi, animali che si avvicinano sempre più all'uomo. Come mai? Tipo i lupi, che insomma si vedono sempre di più nelle cittadine, Sì. Oppure i cinghiali che vanno a mangiare nei cassonetti e sempre più vicini alla gente. Come mai sta accadendo questo? Diciamo che l'essere umano ha abbandonato la natura, il rapporto con la natura, per cui gli animali giustamente si prendono lo spazio che noi lasciamo. Una volta i terreni vicino alle case piuttosto che vicino ai grandi centri erano tutti molto ben tenuti, molto puliti. Oggi invece tendiamo ad abbandonare tutto, abbiamo il bosco che arriva fuori casa, di conseguenza gli animali che vivono nel bosco ce li troviamo sulla porta. Questa è una cosa naturale dovuta proprio a delle mancanze da parte della specie umana. Però la gente ha paura di questo. Gente... Sono animali aggressivi, in realtà i lupi, i cinghiali. La gente ha paura perché non ha cultura. I lupi non sono assolutamente aggressivi per l'essere umano. Sono 200 anni che non ci sono attacchi di lupi nei confronti dell'essere umano in tutta Europa. I cinghiali possono diventarlo, ma lo può diventare qualunque animale abbia ad esempio una cucciolata, anche quello umano. Ognuno tende a difendere la propria famiglia e diventa aggressivo quando ha il momento, e questo ritengo che sia una cosa più che giusta e più che accettabile. Per cui l'aggressività dell'animale è da considerare in proporzione al momento in cui sta vivendo. Quindi a volte è addirittura giustificabile. Ecco, qualcuno dice che la natura si sta ribellando, è così oppure c'è il nostro zampino in tutto questo? Ma noi siamo parte della natura e forse ce ne dimentichiamo. Io credo che, in aggiunta a quanto già è stato detto in maniera molto corretta da Cristiano, siamo in mezzo a un processo molto pericoloso che ha avuto origine, secondo me, pochi decenni fa. Cioè rispetto alle migliaia di anni durante i quali abbiamo convissuto noi specie umana con tutte le altre specie, in questi pochissimi decenni è successo non solo in Italia, ma contestualmente in tante parti del mondo, che l'uomo è entrato in una ideologia folle. L'idea di essere gli unici con diritto di cittadinanza su questa crosta terrestre, ovvero noi specie dominante in quanto intelligente, in quanto capaci di gestire le tecnologie, ci siamo arrogati il diritto di fare come meglio credevamo rispetto a tutte le altre specie. Mi permetto, anche se sembra che stia uscendo dal seminato, perché questo vale per gli animali, vale per le piante, vale per tutto l'ambiente. Nella misura in cui l'uomo si è dimenticato che da sempre ha potuto attingere, come ogni specie animale, ma che c'era un mutuo vantaggio, e ha deciso lui quali specie hanno il diritto di vivere e quali no. Il disboscamento, la monocultura, si è entrato in un meccanismo per cui abbiamo fatto degli enormi danni alla natura, e esperti di fama internazionale dicono che siamo già oltre il limite, abbiamo superato il punto di non ritorno. Se oggi smettessimo con questo atteggiamento scellerato non potremo più tornare alla condizione iniziale. Quindi gli animali, le specie che sono riuscite a farlo, hanno creato un adattamento. Abbiamo rovinato il loro ambiente, non trovano più, per voler semplificare il concetto, da mangiare laddove prima lo trovavano, si avvicinano alle nostre case. E cosa trovano? Trovano una grande disponibilità di cibo inadatto alle loro specie, ma durante tutto l'anno. E quindi è normale che loro si avvicinino. Se dopo li consideriamo alla stregua di giocattolini e quindi i turisti durante tutto l'anno vogliono farsi la foto col grano e il piccione che mangia o tirare le patatine al gabbiano, questo crea nei giovani nati in quella specie una mancanza di paura verso l'uomo. Certo. Perché siete il mio giocattolino, non è bella Venezia senza la foto col piccione che mi mangia sulle spalle. Facciamo perdere della naturale diffidenza che tutti i selvatici hanno verso di noi. Quindi dopo gli animali si avvicinano e pretendono.
Lei appunto introduceva il discorso dei piccioni e dei gabbiani. A Venezia c'è stato un problema non indifferente, nel senso che i gabbiani prima mangiavano nei cassonetti, dopo con la raccolta differenziata ovviamente c'è stata la mancanza di questo e ovviamente dicono più aggressivi. Intanto gli abbiamo tolto la parte sana del loro ambiente, della laguna, Certo. e quindi l'animale si trova in difficoltà perché l'uomo ha modificato il territorio, ma l'animale deve mangiare. Hanno proliferato in gran numero per le nostre scorte delle derrate alimentari, hanno perso la naturale diffidenza verso l'uomo, quindi adesso quando c'è fame pretendono. Non sono animali pericolosi, ma sono onnivori con tendenze predatorie, con un becco molto forte e quindi può essere che arrivino anche a strapparti di mano. È logico che non si può risolvere eliminando la specie. Tutti abbiamo diritto di vivere. Il fenomeno va gestito sapendo che l'errore iniziale è stato quello di rovinare un territorio e di creare una sorta di abitudine al contatto molto ravvicinato con la nostra specie. Quindi possiamo dire insomma che la natura effettivamente si sta ribellando. Più che si sta ribellando, si sta adattando, perché tutti hanno diritto di mangiare, anche i gabbiani. Quindi si sta adattando facendo leva sugli errori che sono stati numerosi fatti in questi ultimi anni nei confronti della fauna selvatica. C'è una telefonata, buongiorno. Sì, buongiorno. Buongiorno. Parla Flavio da Treviso. Buongiorno signor Flavio. Niente, volevo chiedere ai signori esperti lì, io vedo spesso qui a Treviso gli scoiattoli. Degli scoiattoli che hanno delle misure, non sono come quelli di montagna di misure elevate, sarà un 40 cm per dirvi di lunghezza e abbastanza magri, naturalmente con la coda bella lunga ricciata che si alza, e volevo chiedervi, certe volte purtroppo ne vedo anche investiti dalle auto e soprattutto nella zona di Carità di qui di Villorba. No, volevo chiedere qual è il motivo di questo elevato numero di presenza qui nel Trevisano, diciamo. La ringrazio. Grazie per la domanda. Se lei si riferisce allo scoiattolo grigio, sono degli animali alloctoni, ovvero che non dovrebbero essere presenti nel nostro territorio perché la specie si è formata negli Stati Uniti d'America, sono stati liberati, come spesso succede per gli animali alloctoni perché le persone non erano in grado di gestirle, hanno trovato un habitat idoneo in Italia come in altre parti d'Europa e il loro numero è diventato molto importante. Da quest'anno sono nella lista delle specie invasive, quelle per le quali bisognerebbe porre un freno, non solo perché non fanno parte della nostra fauna, ma perché stanno rendendo difficilissima la sopravvivenza allo scoiattolo rosso, quello che vive in montagna ma che rappresenta anche da noi e che rappresenta invece la specie autoctona. Molti sono gli animali alloctoni, meriterebbero più puntate solo su quelli. Questi che lei ci riferisce sono animali appunto che non dovrebbero essere presenti nel nostro territorio. Quindi la domanda che mi viene è come mai ci sono? Spesso sono delle liberazioni dolose da parte di persone, c'è un discreto mercato di animali esotici, animali che non dovrebbero essere presenti, è un mercato assolutamente lecito per la sua maggior parte, però dovrebbe prevedere una grande responsabilità da parte di chi acquista questi animali, non solo in una gestione secondo i crismi del benessere animale, ma anche nella grandissima attenzione a che non fuggano, perché possono morire trovandosi in un ambiente inadatto o possono sopravvivere e riprodurre fuori controllo. Quindi spesso anche qui purtroppo devo dire è colpa dell'uomo che non sa gestire i propri pet, i propri animali da compagnia. E qui c'è il problema del dover risolverlo però adesso, questo problema creato. Lei diceva non è certo ovviamente abbattendo o cosa si può fare allora? Le linee guida che stanno arrivando a livello europeo sono proprio quelle anche dell'abbattimento, del controllo. Per tutti coloro che già hanno questi animali regolarmente detenuti bisogna garantire la non riproduzione separando maschi da femmine o sterilizzandoli chimicamente o a livello medico o a livello chirurgico. E c'è un divieto assoluto di liberarli nell'ambiente. Per quelli che già sono presenti ci sono piani diversi a seconda che si parli di cinghiale, lupo, nutria, trachemis, tartarughe o quant'altro. Noi avevamo parlato di abbattimento prima, lei ovviamente ci diceva
ci stanno provando in regione, ma sì, insomma non è questa la soluzione. Se la regia può mandarci in onda il servizio che abbiamo registrato qualche tempo fa, così dopo lo possiamo commentare proprio sull'abbattimento, sulla questione dei lupi. La Regione Veneto ha votato una legge che autorizza l'abbattimento dei lupi. La terza commissione parlamentare del Consiglio regionale del Veneto, presieduta da Sergio Berlato, ha dato il primo sì al progetto di legge numero 368, misure di prevenzione e intervento concernenti i grandi carnivori. Va subito detto che si tratta di una provocazione. Lo stesso primo firmatario, il capogruppo della Lega Nord, Nicola Finco, ha ricordato che questa proposta mira soprattutto a suscitare una reazione da parte del governo nazionale sulla questione. Sappiamo bene, ha detto Finco, che le due leggi gemelle di Trento e Bolzano sono già state impugnate e inevitabilmente lo sarà anche quella veneta, ma i ministeri non possono essere sotto scacco delle lobby ambientaliste. È tempo di agire. Dunque? Diciamo che queste sono delle trovate che ritengo un po' ridicole, in quanto noi dipendiamo comunque dalla comunità europea al riguardo. Sì. Per cui la comunità europea ha un'idea molto chiara in merito e l'abbattimento dei lupi non è previsto sicuramente in paesi come il nostro, dove non sono realmente un problema. Certo, il fascino di poter abbattere un lupo pervade molte persone, i cacciatori in primis. Gli allevatori continuano a fare allarmismo pressoché inutile fondamentalmente, perché ci sono studi che dimostrano ampiamente innanzitutto come gli animali di allevamento siano tranquillamente difendibili senza il bisogno di abbattere i lupi, quindi con cani da guardiania piuttosto che recinzioni fatte ad hoc. E poi ci sono altri studi, ad esempio il Piemonte qualche tempo fa ha fatto uno studio su 10.000 feci di lupo, dimostrando ampiamente che l'82% dell'alimentazione dello stesso lupo era fatta da ungulati e solo il 6,6% da animali da reddito. Il lupo non preferisce l'animale da reddito come cibo, preferisce di gran lunga l'ungulato. È ovvio che se mettiamo i nostri animali da reddito in condizione di essere mangiati, quindi l'allevatore non vuole o non è capace di tutelare i propri animali, e questa è una gravissima mancanza, il lupo va a mangiarsi un animale che è più facile predare, come quello all'allevamento, che ha perso, come diceva il dottore prima, la capacità di tutelarsi, perché è talmente abituato l'animale a reddito ad avere i cani vicino che il lupo non lo spaventa più. Quindi l'avvicinarsi al lupo per una pecora può essere una cosa normalissima. Ci fermiamo solo un attimo perché c'è la pubblicità, poi ripartiremo proprio da questo. Pubblicità. Siamo tornati nuovamente, ore 13, stiamo parlando dell'abbattimento, anzi non dovrebbe esserci l'abbattimento dei lupi, ma anche dell'ipotetica pericolosità, perché la gente comunque ha paura. E ci diceva prima, il lupo non attacca. No, la paura che abbiamo del lupo è ancestrale, deriva da una falsa cultura immessa dalla Chiesa Cattolica nel Medioevo, quando si è cominciato ad allevare animali da reddito. E quindi il lupo era diventato un problema perché si mangiava questi animali. La Chiesa Cattolica, come spesso fa, purtroppo ha preso la palla al balzo e ha demonizzato il lupo, facendolo arrivare a tal punto da essere considerato un demonio fondamentalmente. È vero che il lupo non è pericoloso per l'uomo, come lo sono i molti cani randagi nel centro e nel sud Italia e i molti cani baganti che abbiamo al nord, cioè quei cani che la gente lascia liberi di girare per strada. Il lupo invece teme l'uomo, o meglio è abbastanza intelligente da sapere che ha davanti un avversario che potrebbe fargli del male, per cui lo evita. Quindi il pericolo non c'è. È stato fatto uno studio a livello europeo da una ventina di paesi negli ultimi anni e hanno fatto delle ricerche specifiche per capire quanto pericoloso è il lupo in Europa e non hanno trovato nessun dato al riguardo, quando invece è stata dimostrata in maniera molto ampia la pericolosità del cane. Quindi il lupo effettivamente non è assolutamente un pericolo come possono esserlo tanti altri animali. Proprio di recente, mi pare nel Bellunese, si era vista un'immagine di un lupo che stava tranquillamente passeggiando su una via proprio del paesino. Sì, la cosa ha fatto scandalo in una provincia nella quale ai lupi non siamo abituati. Io sono stato in diversi parchi in Italia, ho visto nel Parco dell'Abruzzo la gente è abituata ad avere il lupo e l'orso che gira per le case. Lì hanno imparato a convivere con questi animali perché hanno capito che se non gli fanno del male non avranno del male in cambio.
Da noi questa cultura non c'è, con gravi colpe della provincia bellunese e della regione, perché è del 2012 un avviso dell'ufficio caccia e pesca della provincia di Bolzano che diceva alla provincia di Belluno che il lupo era passato per il nostro territorio, e quindi in quel momento si sarebbe dovuto cominciare a fare qualcosa. In quel momento avremmo dovuto fare informazione. Non è mai stato fatto nulla fino a 2 anni fa, quando il lupo è arrivato stanziale e ha cominciato a predare gli animali. Quindi gli enti hanno sempre le loro grandi responsabilità da questo punto di vista. Se noi avessimo una cultura di base importante e fossimo ben formati, capiremmo che i pericoli non sono realmente dove ci vengono posti, ma da altre parti. Se dovesse incontrare un lupo, una persona, soprattutto insomma, nelle zone dove sono stati avvistati, che cosa dovrebbe non fare più che fare? Avere un incontro ravvicinato è molto difficile. Stiamo parlando di animali selvatici che non solo conoscono perfettamente il territorio, ma hanno dei sensi molto acuti. Quindi è verosimile che il lupo si accorga della presenza dell'uomo prima ancora di vederlo, anche solo a livello olfattivo. E qualsiasi animale selvatico che non abbia avuto modo di avere un training nei confronti dell'uomo lo teme, a livello ancestrale lo teme. Quindi possiamo rasserenare le persone che ci stanno seguendo che l'ipotesi di avere incontri ravvicinati è alquanto peregrina. Indubbiamente, se questo dovesse succedere, il fatto stesso di rimanere immobili, se si vuole avvicinandosi a una roccia o a un grosso albero per avere una visione frontale senza poter essere avvicinati da dietro, rimanendo immobili è verosimile che l'animale abbia il tempo di capire che sei un essere umano e allontanarsi. I movimenti inconsulti, le urla potrebbero, in presenza della prole, come appunto diceva prima Cristiano, mettere ad esempio una madre nel terrore che tu sia un reale pericolo. E se uno volesse girare per il bosco in maniera sicura, non serve un fucile, bastano dei petardi che facciano molto rumore, fatti esplodere i quali qualsiasi animale selvatico si allontanerebbe. Quindi se uno dice oppure andare nel bosco, ma portati 4 petardi che con il rumore l'animale si allontana, crei anche un condizionamento negativo verso l'uomo, ti associa a qualcosa che lo spaventa senza averne ricevuto danno, e quindi stai anche facendo un'educazione verso il lupo a rimanere distante dall'uomo. I metodi poi per tenerlo distante dagli animali ci sono, perché quei pochi purtroppo che ancora fanno pastorizia in Italia dovrebbero sapere molto bene che dall'Italia viene il cane più efficiente al mondo nella custodia delle greggi. Tra le nostre 14 razze canine italiane abbiamo il pastore maremmano abruzzese, che è stato portato in tanta parte del mondo, anche negli Stati Uniti d'America, per difendere le greggi, perché è un guardiano insuperabile e lavora in autonomia, non va addestrato, lavora in autonomia e difende il gregge dall'avvicinarsi del lupo. Quindi c'è il problema, insomma, non sussiste proprio... Non esiste un problema sociale legato alle predazioni neppure verso gli animali, perché con una buona rete elettrica, con gli animali presenti e il pastore a sorvegliare, i danni sono talmente ridicoli che la comunità può farsene carico. Non so se provincia, regione, non conosco la legislazione, deve e può risarcire i danni che uno ha ricevuto. Quindi anche per tranquillizzare queste persone che possono avere delle perdite, vanno risarciti in tempi rapidi per il valore reale dell'animale che sei andato a perdere. Certo. Questo non giustifica estinguere una specie che ha diritto di stare nel suo ambiente. Dai lupi passiamo ai cinghiali. I lupi ci sono sempre stati, i cinghiali invece, questo tipo poi di cinghiale no. Come mai abbiamo questi tipi di cinghiali che sono anche molto grossi? Sì, il problema deriva dai praticanti di attività venatoria che li hanno importati per poterli cacciare, dimenticando che si sarebbero poi sviluppati in numero in maniera incredibile, cosa che è accaduta e che effettivamente sta creando dei grossissimi problemi. Anche in questo caso il cinghiale va correlato, un po' come i cervi o altri ungulati in sovrannumero, al lupo, nel senso che, e anche qui abbiamo degli studi approfonditi in merito, hanno dimostrato che dove i lupi vengono lasciati lavorare il numero dei cinghiali viene diminuito, proprio perché, non tanto perché il lupo ne diminuisca il numero di per sé stesso, perché il cinghiale è comunque un animale molto difficile da abbattere
per chiunque, certo. E il lupo è un animale abbastanza intelligente da cercare sempre la preda più debole, però la caccia del lupo nei confronti del cinghiale porta l'animale in dispersione, il che diventa più difficile per il cinghiale stesso sopravvivere, ma anche più facile cacciarlo, per cui anche in questo caso l'intervento del lupo, come in tutto il resto, è fondamentale. Il cinghiale poi però è pericoloso, a differenza del lupo, il cinghiale attacca. Sì, sono degli attacchi diversi, quindi se si può ipotizzare un'aggressione del lupo come predazione, essendo un carnivoro, questo non succede nel cinghiale, che è un onnivoro, è al pari degli altri suini, mangia un po' di tutto, non va certo a cacciare l'uomo, però sono animali che quando li affronti ti rendi conto che sono consci della loro potenza, per questo non temono, si rendono conto di avere una grandissima forza fisica, sono anche molto rapidi, molto veloci nelle brevi distanze, nonostante la mole. La fermo solo un attimo perché abbiamo una telefonata. Buongiorno. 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 Come si chiama? Allora, io vado spesso in Consiglio, Sì. E vado spesso in Consiglio con il cane. Sì. E ho paura che andando col cane i lupi possano aggredirmi il cane. Come mi posso difendere? La ringrazio. Chi vuole rispondere? Prego. Allora, la cosa è molto semplice. Innanzitutto non bisogna andare nei boschi con il cane la mattina presto o la sera verso l'imbrunire, i momenti in cui il lupo esce. Dopodiché l'animale va tenuto comunque... Ecco, perché appunto diciamolo che il lupo esce soprattutto in queste fasce orarie. Sì, il lupo è un animale molto schivo, per cui tende a non farsi vedere, quindi caccia di notte, la sera e all'alba. Quando si va per boschi, che sia il Consiglio che sia da un'altra parte, il cane va comunque tenuto legato per legge, perché la normativa prevede tanto, e ovviamente è buona cosa, come diceva il dottore prima, portarsi comunque uno strumento che spaventi l'animale selvatico se si avvicina troppo. Io ho sempre un fischietto con me, questo può servire all'uso, insomma, per cui l'importante è evitare quelle zone giornaliere in cui i lupi possono essere presenti e stanno cacciando. Però in questo momento i lupi possono essere anche vicini, per cui è difficile evitare delle zone, perché ci possono essere. Sì, i lupi ormai possono non c'è più, cioè sono all'interno del bosco, adesso essendo anche più vicini alle case. Giustamente la signora diceva, se io vado a fare una passeggiata anche vicino la posso comunque incontrare. Sì, diciamo che il lupo si può incontrare ovunque, almeno in provincia di Belluno. È buona cosa muoversi nel modo giusto. Innanzitutto ecco. I nostri cani dovrebbero essere sempre sterilizzati e questo fa sì che il lupo non lo veda come un antagonista sul territorio. Il cane legato è vicino all'umano, il lupo non va a attaccare il cane se c'è l'umano vicino, perché lo teme. Esatto. Il problema grosso l'abbiamo proprio, soprattutto in provincia di Belluno, perché moltissima gente lascia i propri cani liberi. Io nel novembre dello scorso anno ho mandato una mail in posta PEC a tutti i comuni della provincia di Belluno chiedendo di darmi la possibilità di fare delle serate gratuite, perché io lavoro solo in maniera gratuita, per parlare alla popolazione e spiegare il problema del vagantismo dei cani, cioè del fatto di lasciare i cani liberi per il rischio e per il cane ma anche per il lupo di ibridazione. Di questi 63 comuni della provincia di Belluno non mi ha risposto nessuno. Chiaramente la politica bellunese al momento se ne frega del problema lupo, salvo quando ci sono da raccogliere voti, è una cosa tipica che fanno, e allora si muovono soprattutto con proclami fatti dai giornali dove vengono fatti titoloni inutili e falsi per lo più e non vengono consultati degli esperti sul tema. È un argomento che di poco interesse, dice, secondo lei? È un argomento che interessa solo certe categorie e solo certi momenti storici. Ecco, la signora diceva appunto cosa fare, ci diceva, insomma, se un cane è al guinzaglio in teoria non dovrebbero essere... Mi sento di sottolineare tra tutti gli aspetti molto importanti la copresenza di un umano col cane. Sì. Ci sono stati dei fenomeni descritti di aggressione verso i cani, ma non erano presenti le persone, cioè il cane che gira da solo viene aggredito o addirittura in certi casi può accoppiarsi e creare questi meticciamenti. Questo è anche più grave. Questo è molto grave perché intanto abbiamo bisogno di avere delle popolazioni in purezza, delle popolazioni che incrociandosi tra di loro in diversi areali
possono permettere l'ingresso di nuovo sangue, ma non verso il cane, perché non abbiamo ancora un isolamento completo. Parliamo di Canis lupus o Canis lupus familiaris, siamo alla stessa specie, diverse sottospecie, il meticciamento creerebbe una grandissima confusione e la possibilità, qualora ci siano, e già esistono ad esempio in Abruzzo, dei branchi misti cane con lupo, che sia il cane a far avvicinare il branco l'umano in quanto non lo teme, e quando non lo teme può anche aggredirlo. Diventa pericoloso. C'è una telefonata, buongiorno. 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 Da dove chiama? Te la chiamo da Padova. Buongiorno. Buongiorno, senta, io volevo sapere se non ne avete già parlato, perché purtroppo non ho visto la trasmissione dall'inizio. Sì. E adesso si parla di lupi cinghiali. Tempo fa il problema sembravano essere gli orsi, non se ne parla più. Che fine hanno fatto? Non ci sono più avvistamenti, non ci sono stati eliminati? La ringrazio. Allora, c'è un attimo la pubblicità, poi risponderemo sicuramente alla sua domanda. Quindi un momento di pubblicità, torniamo in studio. Siamo tornati ore 13, prima un nostro telespettatore ci ha fatto una domanda, ci ha chiesto, insomma, si parlava tanto di orsi prima, adesso non se ne parla più, come mai? Diciamo che l'orso è un animale che fa notizia solo quando aggredisce l'uomo, e lo aggredisce solo perché l'uomo gli va vicino, non il contrario, se no l'orso è un animale che non si vede, non sono molti e soprattutto non vivono in branchi come i lupi, per cui non c'è un numero elevato di animali. L'orso è un animale solitario, che si accoppia solo nel momento in cui deve fare i piccoli e fa 1 o 2 piccoli, non di più. Quindi non abbiamo un grandissimo numero di orsi e quindi si vedono pochissimo e se ne parla in proporzione. Però insomma ci sono ancora gli orsi? Ci sono, per fortuna, è un animale in cima alla scala evolutiva come l'uomo e come il lupo, e fondamentalmente devono imparare a convivere tra di loro. Ecco, prima stavamo parlando, prima che ci fosse la telefonata, del discorso del cane, del lupo, insomma, che poi in branco, se dovessero andare in branco, diventano ancora più pericolosi, perché il cane non ha paura dell'uomo. Non teme l'uomo e quindi si avvicina, si può avvicinare, e è logico che questo succede e si peggiora generazione su generazione. Stiamo parlando di una specie intelligentissima, il cane deriva dal lupo, è una sottospecie, e quindi è logico che rapidamente apprendono nuovi comportamenti. Quindi se i piccoli del branco si trovano a contatto con l'uomo e non ne hanno danno, rapidamente impareranno a stare vicino, e questo in pochissime generazioni potrebbe portare ad animali molto confidenti, con i pro e con i contro. Certo. Quali sono i contro a questo punto? Perché I se contro si avvicinano sono vuol che dire... quello che abbiamo visto nei gabbiani potrebbe essere un pochino più pericoloso con un lupo. Ecco, certo. Un animale che si permette di avvicinare, certo. di entrare in casa, di rubare le cose, certo. e ha la potenza offensiva certo, che ha un lupo, che può con un morso serenamente frantumare un osso di medio calibro. È logico che è un animale che è giusto e anche, secondo me, rispettoso nei suoi confronti, che non entri così prepotentemente nelle nostre certo. dinamiche. E questo dico in primis per il rispetto dell'animale, che non è uno spazzino, non deve venire a mangiare le nostre certo. immondizie, deve fare quel preziosissimo lavoro di caccia, di selezione che fanno i grandi carnivori. La soluzione in un ambiente in cui non ci sono più predatori è stata negli anni: educhiamo i cacciatori alla caccia di selezione, ovvero calcoliamo quanti animali sono presenti e verrà dato una quota di abbattimento. Nessuno è migliore del suo predatore naturale, perché il lupo individua l'animale anziano, l'animale malato, l'animale claudicante, e quindi fa una caccia di selezione straordinaria, perché favorisce il benessere della specie che sta predando, lasciando vivi e quindi nella possibilità di riprodurre gli elementi migliori, i più sani, i più forti, i più adatti a quell'ambiente. Lasciamo che faccia il suo lavoro. Certo. Se torniamo un attimo a parlare invece di cinghiali, il problema, oltre della sicurezza comunque delle persone, è anche un problema di danni che provoca il cinghiale all'agricoltura e a tutto quello che... e questo è un problema non indifferente.
D'accordo, però non possiamo adesso puntare il dito sul cinghiale, è un animale alloctono in quanto di origine slava, importato da noi, in un ambiente in cui per fare il danno in maniera più completa possibile avevamo tolto tutti i predatori, abbattendo il lupo, impedendo lo sviluppo demografico della lince, prendendocela anche con l'orso che ricordiamo è carnivoro al 10% della sua dieta, un orso insomma, quindi non è che riesca nemmeno lui a regolare granché il numero di prede. E quindi adesso ci troviamo in una situazione emergenziale che dovrebbe vedere appunto un summit di esperti per capire come gestirlo, possibilmente poi a livello di singolo animale senza creare dolore al singolo animale, va contenuta la popolazione, non si può neppure escludere un abbattimento in certe zone, però sempre con un'ottica di benessere animale, di ritornare alla situazione preesistente. Ripeto, il futuro per quanto mi riguarda, dal mio punto di vista, è ritornare al passato. Noi avevamo un territorio italiano che era bellissimo per la quantità di specie che ospitava, per l'equilibrio che avevano creato, pur in un territorio così piccolo e in questo momento con così pochi spazi dedicati in maniera esclusiva alla natura, c'erano dei bellissimi equilibri. Bisognerebbe fare ogni sforzo per ritornare a quegli equilibri. Questo sarebbe un compito non solo delle persone ma anche delle istituzioni. Primariamente delle istituzioni che devono dare delle linee guida. Io credo che lo sforzo del singolo sia importante e sia comunque un esempio. È importantissima anche la didattica che fa ad esempio Cristiano, spiegare alle giovani generazioni, ma non abbiamo 30 anni di tempo davanti da aspettare, quindi noi facciamo didattica dei bambini che forse diventeranno legislatori tra 30 anni. Ho paura che legifereranno sulle macerie, non abbiamo un arco temporale così ampio per mettere dei correttivi e i correttivi li può mettere solo il legislatore, che però deve muoversi, siccome nessuno è onnisciente, dopo aver fatto veramente un attento studio della situazione e dopo essere stato consigliato dalle migliori menti per ogni singolo argomento, perché sennò si rischiano di fare delle misure che, come è successo nel passato, fanno più danno rispetto al beneficio che portano. Prima ho parlato, tanto un chiarimento, lei diceva appunto io faccio parte dell'associazione antispecista e non animalista. Cosa c'è di diverso? Allora, l'animalismo nasce intorno al 1820 in Inghilterra e si è portato dietro tutta una serie di metodologie di lavoro che prevedono comunque l'essere umano sopra gli altri animali, in cima alla piramide. L'antispecismo nasce all'incirca 50 anni fa e prevede che l'essere umano sia all'interno di un cerchio insieme a tutti gli altri animali, cioè noi vogliamo che ogni specie sia considerata alla stessa stregua delle altre, quindi tutti con la stessa importanza, tutti con lo stesso livello di benessere, quindi una sorta di rivoluzione a livello soprattutto culturale. Si potrà mai arrivare a una cosa del genere? Sinceramente non credo, avendo pochissima fiducia nell'essere umano e vedendo quella che è stata la nostra storia del passato, però questo non inficia che noi comunque ci proveremo a prescindere dai risultati, nel senso che dobbiamo comunque fare qualsiasi cosa in nostro potere per arrivarci almeno il più vicino possibile. Una domanda mi sorgeva, prima si parlava di abbattimento, ma perché si ritiene che l'abbattimento dei lupi, ad esempio, uguale per i cinghiali, sia l'unica soluzione? Perché è più facile? Diciamo che per l'uomo l'abbattimento è sempre la soluzione migliore anche verso la propria specie. Quando abbiamo razze diverse la tendenza è quella a eliminarle perché non ci diano fastidio, per cui è una cosa culturale che abbiamo proprio secondo me nel DNA, quella di abbattere, di uccidere il nemico. Una cosa molto stupida ovviamente, perché dobbiamo ricordarci che non dobbiamo e possiamo imparare moltissimo dalle altre specie, per cui ad esempio il lupo è un ottimo insegnante per quel che riguarda ad esempio la vita familiare. In una famiglia di lupi, soprattutto quando i piccoli sono in crescita, tutti gli adulti si occupano esclusivamente dei piccoli, non solo i due genitori, quelli che una volta consideravano i maschi alfa, che oggi non esistono più come maschi alfa, però tutta la famiglia, gli zii, i fratelli più grandi, tutti si occupano di curare i piccoli. Noi di questo ci siamo un po' dimenticati, così come ci siamo dimenticati dei nostri anziani. Al contrario, nei lupi è permesso all'anziano rimanere nel branco, noi li prendiamo, li mettiamo in quelle che chiamiamo casa di riposo, li isoliamo sempre le parti più deboli della nostra società. I lupi potrebbero insegnarci ad esempio a ritornare a fare quel passo indietro che diceva il dottore prima, giustamente, e rivedere un po' noi stessi e rivivere del nostro passato.
E appunto va nelle scuole, va Sì. per parlare. Qual è che cosa cosa si sente dire dai ragazzi? Cioè loro come vedono? Ma allora noi trattiamo soprattutto il tema di maltrattamenti nelle scuole, cioè insegniamo ai ragazzi A non che maltrattare. sì, a non maltrattare e anche a denunciare. Certo. Le cose più belle che i ragazzi poi ci portano sono la loro passione, l'entusiasmo, le esperienze personali, ma anche in futuro la dimostrazione che ci tengono a quello che gli abbiamo insegnato, nel senso che noi abbiamo ragazzi che dopo 2 o 3 anni da quando sono usciti dalle scuole medie ancora ci chiamano per segnalarci il caso di un cane tenuto a catena piuttosto che altro, per cui si ricordano di quello che facciamo. E insegniamo soprattutto ai ragazzi e ai bambini, perché facciamo sia elementari che medie, a convivere con gli animali, a considerarli come dei fratelli, come dei membri della famiglia. Anche qui forse come cultura siamo ancora un po' indietro. Siamo assolutamente indietro, noi partiamo dal presupposto di essere la specie superiore quando invece tutto dimostra che non lo siamo. Altro animale e altra polemica, è stata una discussione enorme, le nutrie. Nutrie, un altro problema adesso grave, di emergenza pura, perché stanno rovinando gli argini. Stanno rovinando gli argini del fiume e stanno cibandosi di ortaggi e di culture molto importanti per l'economia dei luoghi in cui si trovano. Tipo ci diceva prima il radicchio. Anche il radicchio di Treviso adesso viene... Sono il buon gustai però. Assolutamente, si sono abituati alle gioie del posto. Piccolo passo indietro, abbiamo parlato di specie alloctone, è un'altra specie alloctona e invasiva, ovvero viene dai grandi fiumi del Centro e Sud America, importata inizialmente in Europa e in Italia per la pelliccia, per creare pellicce, sono stati poi liberati o fraudolentemente oppure perché le aziende non funzionavano, hanno trovato un habitat adatto alla riproduzione e avendo un tasso riproduttivo molto alto adesso le possiamo trovare un po' dappertutto. A fronte di questo mancano, come già abbiamo detto, dei predatori certo. naturali efficienti. La nutria è un problema reale, è un erbivoro, tanti dicono è un ratto, è un topo, no, è un erbivoro puro, consuma semplicemente vegetali, realmente anche il rischio sanitario che tanti vogliono imputargli è realmente molto piccolo, ecco. Perché non è un ratto, ecco. Parliamo proprio di un altro ordine. Ecco, invece tutti quanti dicevano la nutria Passa malattie, come il è topo. Più il danno economico, è più il danno economico che crea. Ci troviamo di fronte a una specie invasiva per la quale dovrebbero essere previsti, questo a livello normativo, proprio dei piani di abbattimento. La cosa più bella, più civile che si potrebbe fare sarebbe riuscire a sterilizzare questi animali. Che però diceva una soluzione, tra virgolette, quasi improponibile. A livello economico quasi insostenibile e a livello pratico, laddove si volesse, perché mi erano stati proposti alcuni piani come medico veterinario di sterilizzazione chirurgica, ha degli enormi diciamo, criticità pratiche nella cattura, nella sterilizzazione e nel reimmettere questi animali in natura, oltre che i costi sarebbero per il numero attuale degli animali veramente importanti. Credo ci siano dei piani di abbattimento in stand-by, cioè che siano stati fatti dei corsi, correggimi se sbaglio, per dare la licenza ad alcuni cacciatori per l'abbattimento, ma che forse questi piani siano momentaneamente in stand-by. Sì, confermo. Cioè, alla fine l'abbattimento diventa l'unica soluzione a questo punto? Sembra diventare l'unica soluzione, sì, a fronte di costi e di problematiche tecniche che ci sono. Ci fermiamo su un attimo, c'è un'altra telefonata. Buongiorno. Buongiorno, io sono Maria, chiamo dalla Bosnia. Buongiorno. Buongiorno. Come dicono tanti, i lupi sono cattivi. Io sono cresciuta con lupo. Il lupo non è cattivo, solo quando c'è fame e bestie che muoiono la porti in bosco e dopo non ti fanno, e dopo non vengano giù vicino case. Posso parlare con quello del signore che c'è la barba? Sì, dica pure, vuol fare una domanda? Sì. Mi dica. Dica pure.
Volevo, signore, io sono cresciuta con lupo e il lupo non è cattivo come dicano, il lupo è quando c'è fame e quando muore una bestia che porta per boschi e il lupo non viene giù e mangiare altre bestie. La ringrazio. Insomma, diceva quello che diceva, Sì. che dicevi tu prima, i Sì, lupi sì, non sì. sono cattivi. Allora, scusate, ci dobbiamo fermare proprio per una piccola pausa pubblicitaria, poi riprendiamo proprio dalla chiamata della signora, che è una testimonianza, insomma, che il lupo non è cattivo. Pubblicità. Siamo tornati a ore 13 e prima avevamo sentito una signora che era una testimonianza. Lei dice: io sono vissuta vicino ai lupi e ci raccontava, insomma, i lupi non sono cattivi. Sì, la signora non fa altro che confermare quanto diciamo noi in maniera diretta. Quello che manca appunto a noi è questa cultura fatta sul posto, sul campo. Quando ai lupi non siamo abituati, dovremmo concederci qualche anno per capire che realmente non sono pericolosi. Sarebbe bello che avessimo l'aiuto delle istituzioni, della regione, della provincia, dei comuni, del servizio veterinario pubblico, che ci aiutassero in questo, cosa che non fanno mai, perché la cultura che è deputata agli enti secondo la normativa non viene mai fatta dagli stessi e siamo sempre noi volontari che dobbiamo andare sul campo e insegnare alla gente come rapportarsi con gli animali e ovviamente a nostre spese, questo mi sembra corretto dirlo. Volevo sottolineare una cosa, la signora ci diceva, insomma, raccontava anche una storia che i lupi non si avvicinavano perché lei poi portava gli animali malati, cioè anche un modo per dare qualcosa. Sì, la signora sicuramente ha una cultura un po' diversa. più, sì, sicuramente diversa e un po' più antica della nostra, nel senso che ha mantenuto quelle tradizioni che i nostri nonni e bisnonni avevano. Noi siamo diventati molto più tecnologici purtroppo, ci siamo staccati dalla natura, per cui abbiamo perso quella capacità mistica di raffrontarci con la stessa. Si dovrebbe tornare a questa... Dovremmo fare un passo indietro di un buon secolo, secondo me, almeno, sì, assolutamente. Tornando a parlare delle nutrie e dell'abbattimento, c'è qualcuno che dice no, ma povere bestie non si possono abbattere, però in realtà, insomma, stanno diventando un problema grave. A nessuno fa piacere pensare di abbattere degli animali, figuriamoci a un veterinario. Ricordiamoci che laddove c'è uno scompaginamento dell'ambiente c'è sempre la vittima, quindi per salvaguardare la vita della nutria come di qualsiasi altro animale alloctono invasivo, perché c'è questa doppia definizione, non dovresti essere qua e fai dei danni importanti, vuol dire che consenti a questo animale di distruggere un habitat dove dovrebbero, che ospita delle altre specie e quindi altri non potranno vivere in quell'ambiente o troveranno i loro nidi distrutti o il loro cibo terminato perché l'invasivo lo sta consumando. Quindi è sempre brutto parlare di abbattimenti e si fa sempre col cuore in mano. Se è l'unica soluzione, però bisogna avere il coraggio di portarla fino alla fine e non per non vedere il problema, ma come ho anticipato per restituire un equilibrio. Quindi l'eventuale abbattimento deve far parte di un progetto di maggior rispetto dell'ambiente che preveda dei corridoi verdi per permettere agli animali di muoversi, un rimboschimento delle aree demaniali lasciate abbandonate, la reintroduzione di tutte le specie che c'erano 50 anni fa e che oggi non c'erano, secondo un programma scientifico. All'interno di un progetto ben articolato si può anche avere l'ardire di parlare di abbattimento, ma solo per tacitare l'opinione pubblica allora diventa un reato, ecco, sparare senza un progetto alle spalle. Una domanda, lei è specialista negli animali esotici, che un po' si collega anche. Si collega. Perché sempre di più la gente decide di prendere un animale esotico e farlo diventare un animale da compagnia. Certo. Parlo non solo dei pappagalli, ma dei serpenti, che poi magari si stancano e li lasciano in un ambiente che non è più il loro.
È un fenomeno in grande crescita. Esatto. Abbiamo noi che facciamo animali esotici sempre più lavoro, sono discipline in crescita, questo ci permette anche di studiare nuove specie, le loro malattie e nuove cure. Molti animali che noi vediamo liberati in natura morirebbero. Quelli che invece possono diventare invasivi, naturalmente, debbono per legge, e qua sta alla deontologia, all'etica e alla responsabilità di chi lo adotta, essere custoditi in maniera che non possono essere immessi nell'ambiente. Anche quelli apparentemente non pericolosi. Certo. Ricordiamo tutti l'esperienza delle trachemis, sarebbero le tartarughe palustri americane, le prime a essere vendute avevano la guancina rossa, poi la guancina gialla. Entrambe le specie, Trachemis scripta, scripta elegans, oggi sono considerate tra i più pericolosi invasivi in Italia e in Europa, perché il loro abbandono nei fiumi e nei laghi ha portato a una riduzione numerica importantissima della Emis orbicularis, la nostra tartaruga palustra mediterranea, che viene continuamente diciamo soppiantata nei luoghi di nidificazione dalla Trachemis. Quindi uno può dire, ma una tartarughina poverina sta male in una vaschetta, liberiamola in restera come se ne vedano tante. Il singolo soggetto non ho dubbio che starà meglio. Purtroppo viene da un areale, quello nordamericano, simile al nostro, si adatta, si riproduce e crea un danno enorme alle popolazioni che dovrebbero essere autoctone e stanziali. Purtroppo sono arrivati al termine. Insomma, abbiamo parlato un po' di tutti questi animali, insomma, e di quali possono essere poi le soluzioni più opportune o anche meno opportune. Ci sarebbe anche veramente moltissimo ancora da dire. La cosa importante è che dovremmo fare tutti, come abbiamo detto finora, un passo indietro. Forse si risolverebbe almeno una parte del problema. Io vi ringrazio davvero per essere stati qua con me, per aver parlato di questo, e vi do appuntamento a domani. Grazie davvero per averci seguito, buona giornata.